Il messaggio che voglio portare è che esiste soltanto una terra sia per i palestinesi che per gli israeliani e bisogna trovare un modo per cui possano vivere tutte e due le popolazioni in questa terra. E quindi è perché sono contro quello che stanno facendo gli israeliani in questo momento, che è una vera e propria deportazione, un vero e proprio genocidio. Che spero che la Palestina sia libera e che la gente conosca che cos'è l'umanità. Che di fronte all'Unione Europea, ai paesi della NATO, agli Stati Uniti. Quella logica colonialista del nostro governo, la stessa logica. Oggi siamo qui perché il genocidio palestinese continua e può continuare perché i governi degli Stati Uniti, i governi della NATO, i governi dell'Unione Europea e il governo italiano sono complici e solidali con Israele che compie questo genocidio.